La formula della sentenza è diventata esecutiva da un anno e l'ex comandante di polizia locale passa all'incasso. Con determina dirigenziale numero 804 del 10 giugno 2019, firmata dalla dirigente del settore contabile Filomena Sorrentino e pubblicata sull'albo pretorio del sito istituzionale del comune di Sulmona, è stato stabilito di liquidare e pagare all'ex comandante litigante la complessiva somma di 18.380,46 euro oltre agli interessi di legge 360,19 euro e gli oneri riflessi a carico dell'ente per un totale di 5.936,89 euro a definitivo pagamento di quanto riconosciuto a titolo di retribuzione di risultato nella sentenza numero 185 del 2017 pubblicata in data 22 2018 e notificata all'ente conforme l'esecutiva in data 29 giugno 2018. Il Consiglio Comunale aveva già accertato un debito fuori bilancio nel mese di aprile ed ora si passa alla fase della liquidazione. Con sentenza numero 185 del 2017 pubblicata in data 28.02.2018 e notificata all'ente conforme l'esecutiva in data 29.06.2018 il tribunale di Sulmona, in funzione dei giudici del lavoro, ha condannato il comune al pagamento in favore del maggiore Antonio Litigante, già comandante del corpo di polizia locale dell'ente, della somma complessiva di 24.667,54 euro dovuta a titolo di indennità del risultato per gli anni 2012, 2013 e 2014 relativamente agli incarichi di comandante di polizia locale per le stesse annualità. Negli anni scorsi il maggiore ha avviato una serie di cause contro il comune per un totale di 450.000 euro, la prima causa vinta è del 2014 e si riferisce al periodo 2006-2010 con un riconoscimento di circa 140.000 euro di arretrati a cui se ne aggiungono un'altra da circa 100.000 e una da poco più di 20.000 euro. Poi ci sono stati altri 25.000 euro dell'ettribuzione di risultato dal 2012 al 2014 che il comune non ha mai versato, tanto da costringerlo a fare un precetto e un pignoramento e poi un'altra causa da circa 60.000 euro sulle mansioni svolte fino al 2016 e una in preparazione dal 2016 fino a pensionamento che vale altri 100.000 euro.